E' sempre una bella giornata quando usciamo con Sam La regola è divertirsi e star bene Ma il momento migliore comincia quando si rientra E' bello trovare gli amici che ti aspettano e ritrovare insieme il gusto di Lipton Ice Tea Con l'estate così, degli amici così, ci vuole il gusto di Lipton Ice Tea Grazie